Attenzione, prego di traffico ordinario, allontanarsi dalla linea gialla.
Attenzione, prego il traffico a binario su, allontanarsi dalla linea gialla. Allontanarsi dalla linea gialla. Il treno Reggio Express 22 e 26, treno proveniente da Bergamo, verso la Milano Centrale, le ore 11:48 in arrivo a binario. Attenzione, allontanarsi dalla linea gialla. Il treno su Bolzano S9 24 943 3 Nord proveniente da Salotto verso la Sbagliata Servizio delle ore 11:35 in arrivo a binario 3. Attenzione, allontanarsi dalla linea gialla. Effetti delle stazioni. Il treno regionale Sud 24 66 Trenitalia di Bergamo.
della linea gialla. Per viaggiare non sia utilizzare la mascherina del linguaggio Attenzione! Attenzione, treno in transito al binario 9, allontanarsi dalla linea gialla.